sol mi sol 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 mi noi cantiamo impariamo sol sol mi sol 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 mi noi giochiamo ci divertiamo alla prossima ciao amici che bello rivedervi io sto giocando con un mio amico si sa nascondere benissimo infatti giochiamo sempre a nascondino e faccio anche sempre fatica a trovare dove si nasconde sento dei rumori arrivano da qua giù eccolo mi sembra di averlo visto sta cambiando nascondiglio lo vado a scovare venite con me forza questa volta ho vinto vieni esci ciao a tutti mi vedete e adesso mi vedete forse pappagheno mi sta ancora cercando sotto i suoi campanelli pensate giochiamo così per ore e ore e io riesco a non farmi quasi mai trovare ma sapete perché perché sono piccolo e perché sa fare silenzio sì proprio come il mio paparino come non sapete chi è il mio paparino ma è zitto sì beh lui è un campione nel fare silenzio io un po' meno ma mi difendo so stare in silenzio anche io ma direi di andare dal nostro pappagheno mi starà certamente ancora cercando vado oh finalmente sei uscito dal tuo nascondiglio dove sei andato un ma dove ti sei nascosto ancora anche prima ti ho cercato qui sotto ti ho cercato qua su in alto dai che ci sono i nostri amici dove ti sei cacciato vi devo presentare un esci per tutti i pappagalli finalmente sei arrivato tutto è pronto andiamo a conoscere un un sonio un sonio un sonio un sonio un sonio piccolino e birichino gioco sempre a nascondino un sonio un sonio un sonio un sonio un sonio tante cose posso fare ma in silenzio sto a guardare un sonio un sonio un sonio un sonio un sonio il mio mondo silenzioso è davvero strepitoso amici eccomi sono un si si sono ancora da solo perché mi sono di nuovo nascosto e pappagheno mi sta ancora cercando ma a dire il vero non ho ancora ben capito se mi diverto di più io a nascondermi o di più lui a cercarmi vabbè oggi vi porto io a conoscere una famiglia che avete già incontrato con le mani matte sì è la stupenda famiglia degli strumenti ad arco presto qui ci sarà una bella famiglia per te presto qui ci sarà una bella famiglia per me presto qui ci sarà la più bella famiglia perché suonerà suonerà la famiglia degli altri è qua il più piccolino è il violino solo un po' più grande è la viola è sempre seduto il violoncello e il contrabasso sempre piedi sta presto qui ci sarà una bella famiglia per te presto qui ci sarà una bella famiglia per te presto qui ci sarà la più bella famiglia perché suonerà suonerà la famiglia degli altri è qua il più piccolino è il violino solo un po' più grande è la viola è sempre seduto il violoncello e il contrabasso sempre piedi sta il più piccolino è il violino solo un po' più grande è la viola è sempre seduto il violoncello e il contrabasso sempre piedi la famiglia degli altri è qua applausi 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 Grazie a tutti. Sol mi, sol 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 mi, noi cantiamo, impariamo. Sol sol mi, sol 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 mi, noi giochiamo, ci divertiamo.